Ecco il mio pranzo insieme Ehi, sto mettendo l'acqua, così non le posso prendere Ehi, sto facciando il piede Quattini? Alucle, alucle, alucle No, così per una brava ragazza che seguo sempre le regole Beh, io non seguo le regole, io le faccio What do you call a Gigi? Stima! My name is Piddy, sir Everybody calls me Gigi Enza Don't you have a good day? Stima, baby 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 Non muove lento, letto, letto, già da questo stanto è perfetto di notte, inizia che su stesso pavimento, è forte, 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 forte. Grazie a tutti.